Grazie a tutti E gli sparvieri e i guffi inseguono tutti la strega che va facendo cucù e lei con l'ombrello con bambino C'era una volta C'era una volta Una strega chiamata Denti di Ferro Ora io voglio raccontarvi questa storia Così poi voi la racconterete E la storia che viene da molto lontano andrà avanti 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 Bimbi mi raccomando Ricordatevi quello che ha detto la nonna Potete giocare dappertutto Ma non andate nel bosco Perché nel bosco c'è una strega Che mangia i bambini Capito? Non ci dovete andare I bimbi giocavano E non si accorgevano Che le ombre degli alberi Diventavano sempre più lunghe Stava scendendo la notte Piano piano il bosco Diventava sempre più scuro Piano piano il bosco Piano piano il bosco Piano piano il bosco Chi c'è? Ma guarda chi c'è lì fuori Oh! Dei piccolini Venite Venite nella mia casa È pronto Da mangiare Finite Potrete mangiare E riposare un poco Entrate C'è qualcuno sveglio qui? Sì ci sono io Eh vabbè ma non dormi mai? No! Non posso dormire Ma perché non puoi dormire? Perché Dopo aver mangiato Popcorn E uvette Mi viene sete E allora? E allora la mamma Mi porta sempre Un po' d'acqua In un setaccio Facile Ignorante Fratelli Un po' d'acqua Che fa un'acqua Che fa un'acqua E gli sparvieri E i gufi Seguono tutti La strega Che va Facendo cucù E lei con l'ombrello Combatte con un pipistrello Che vola su e giù Trema il bosco interno Nessuno la strega Vuol vedere I uccelli nel nido Stanno zitti Zitti Non fanno neppure Zitti Le farfalle E i fior Vedendola cambia di color Grazie a tutti